Plurissima madre, plurissima madre natura, a prescindere dal male che in genere ti fanno e ti hanno fatto e che ora più che mai continuano a farti figli tuoi, perché io e pochi altri amici tuoi, a differenza di moltissimi altri, pure dei pure figli tuoi e però eppure nemici. Io ed io ti amo e ti rispetto, insieme a pochi altri, e me ne guarderei bene dal considerarti matrigna e addirittura ingannatrice. E ritornando alla mia nascita e al mio primo respiro vago vagito sul nostro pianto primo primivo, conseguenza del nostro aggancio ai capezzoli e ai rezzoli della tua atmosfera, tua, e quindi al rigonfiamento dei lobi polmonari e in cinque doglie, in mille dilatazioni, sfoglie e ridoglie, strozzato dalla tua aria in bocca, e ritornando al nostro primo canto pago primivo, peana, alla nostra prima popatta di colostro materno, maternamente, ti vorrei chiedere come, e da come tu vieni, e per come, per dove tu vai, e come, per come, e per dove, e per come, per dove tu andrai ancora, e per come ancora tu e tu ancora e ancora vagherai, e rivagherai per e per te stessa, eppure per noi. E per noi, e per il tuttiverso, e per il versi tutto, e per. Tu questo lo sai, tu questo e questo quindi, per favore, dittelo, e dimmelo, e diccelo, e diglielo dunque, anche al tuo proprio corpo, anche nostro. Noi ti ignoriamo in tantissime parti e di conseguenza siamo ignoranti anche in molte tue arti, ancora solo e solo tue e mai e mai nostre, mai mai. Tu forse ce l'avrai già detto questo, ma noi forse non l'abbiamo sentito e comunque non l'abbiamo capito e almeno io non l'ho capito. E io non credere, conosco e conosco la tua epissia e la tua identità, la tua età, le tue ere sincere e le tue stagioni e le tue ore, Signore, in quanto tu stessa, madre plurima e plurissima, sei venuta più volte e questo io non lo potrò mai dimenticare, mai mai, da me, pastore a Badevrustan, e a Valle Fustetto, alla Valle dei Bastoni e alla Valle delle Bastonate, e mi hai fatto le tue lezioni, prime primive, direttamente, vive e viviva dalla terra e dal cielo, offrendoti, madre, plurissima e Isiva, buona e benigna, e di questo ti ringrazio di fronte al cielo.